Alla Sicilia che vuota Berlusconi, come è che mi spaventa a me? Ragazzi, noi siamo un paese che siamo riusciti a fare una stella mista della giustizia Ma vi rendete conto? Cioè, questo ce la spattano in faccia la loro arroganza E noi tutti insinti E poi andiamo in giro a far casino quando vince Milano, quando vince la Juve Ma che paese di coglioni siamo, ragazzi? Io una cosa che vi posso dire è che ci sono le pelle Le poche cose che siamo riusciti a ottenere in fabbrica dove ho lavorato per 35 anni E' quando la classe operaia stava insieme Invece, come dicevo prima, questi ci vogliono tutti separati In modo che loro facciano il cazzo del buono Finirà questa cosa, voi credete, finirà Perché queste merda non sono come voi Non sono come noi No!